Ehi, scusi lei, hai una testa di cazzo? Sì, e ora te lo faccio vedere Sì, e ora te lo faccio vedere No ma che bravo! Ancora ancora, non faccio esplode! Vai! A vera! Come se è lento di le cose! Bagi! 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 Non ce la fa! Ancora! Non ballare! Ancora! Non ballare! Se è arrivato! Non ballare! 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 Ancora una pagagnata! Bagi! Non ce la fa più! È all'ultimo minuto! Non ballare! Scoppia! Non ballare! Manca pochissimo! Aiuto! No! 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 Non ballare! Potrillo!